bacosando fatemi fare gli auguri per i 90 anni a monica vitti ricordando un suo film che io trovo fantastico insieme ad albertone al grande alberto sordi del 1982 io so che tu sai che io so ecco se tutti sapessimo un po di più forse sarebbe meglio poche regole chiare ci salveranno tutti e auguri monica